Sono immerso nel buio della sera, un silenzio che taglia il fiato e aguzza i sensi. Io ti sento ed è un calice che vuoto, mentre la tua immagine si staglia fresca nella mente e mi prende un sorriso. L'unico atto di gioia nel ventre del buio, l'unico lampo di luce che riverbera forte e sicuro come la notte che attende. Grazie a tutti.